Il battito T'ho scorta martoriarmi con l'amico, ho consumato suole perseguirti, e tu, il figlio di quel dolore, andavi a sperperare la tua pace. T'ho vista, come sempre ho filmo di fiori, con il guarbacuzzo spacciatamente trasparente, la carta veniva e copriva la tua ansia. Ti lo dico, soldo qui vissuti anatemi, recettori di suoli molesti, il pianto di un presente che ti pareva non avere mai figli. Ho consumato le suole delle scarpe, la vista pulsa, recettori di suoli molesti, mentre il divino, lentamente, tornava negli apissi del suo nulla. Collima il mondo dei contrari. Aliena è solo la speranza.